Questi qua, questi qua, questi qua Tutti e tre insieme Veniteli qua, veniteli Siamo tipo qua Bentornati ladies and gentlemen Per questo nuovo video, quest'oggi siamo qui di nuovo su Nascondino Arriviamo a mille like Per un prossimo Nascondino Se volete di nuovo vederci nascondere Se questo video raggiungerà 10 mila mi piace Fanto giocherà nascondino Nudo in mezzo a Cescuri Ma davvero? Mi travesto da palma e vado in Duomo Comunque nel caso non aveste capito Siamo qui con Dexter, Spawn, Camper e Tizio Buonasera a tutti, sono Dexter Allora, chi abbiamo contro? Tizio, Dexter e Camper Spawn vieni, facciamo che si può stare solo dentro Se no non ci troviamo davvero più in sta mappa Allora, conoscendo CS S3 Ah no ho sbagliato già vedi Difficio C'è un telefono, c'è un telefono che si muove È lì da te, è lì da te Che cacchio è andato? No è troppo veloce Ci sono un po' troppe sedie qua eh No, Spawn Oh watch out! Watch out, watch out! Io sto morendo Fanto Secondo me sono di qua No questo cestino non c'era Ah no Non c'era Ci sono troppi cestini Ahahahahah Ahahahahah Diciamo che Cileno prende Anche qui prende? Vediamo dov'è Anche qui prende Aspetta, aspetta, Spawn Ok ho capito È qua dentro L'ho preso, l'ho preso Tizio è morto ragazzi Cos'è? Era un telefono No pochissimo Panto È qui È qui in questa stanza Vieni qua Metto la radio Vai radio Dov'è? Oh ciao gente È lì Prendila Ah abbiamo vinto comunque Nooo È il Gasplayer Fanto Io ero una libreria Quello con meno movimento Dexter Che quale sorpresa Ah raga Mi siete passati davanti mille mila volte Ah ma c'è un vento qua Mi sono invece un po' scontato Quello sbaglio mentre cercavo tutti gli angoli No Non l'ho visto Non l'ho visto Aiuta Cazzo Grazie Grazie Spawns è rimasto solo te Fanta ma tu vedi quella sono io Oh mio dio Cosa sei? Ma appunto Ma io Io non ero questa cosa Prima Era una tazza da te all'inizio Ero io quella cosa Prima Ah ma perché Ecco perché Oh mio dio È lì È lì C'è uno vicino a te È zitto No Daxter Daxter ma cos'è che ero? Eri in una sedia Eh ma io ero una tazza da caffè Ero lì È buggato Tante morte Io sono diventato una tazza da caffè con dentro una sedia Secondo me quando uno muore l'altro incorpora due anime E diventa più trovabile È l'unica spiegazione logica e plausibile Sento dei watch out Ehi ehi Cosa sono questi watch out? I'm ready when you are Ora farò un watch out Aiei aie Ha sentito qualcuno dentro questa stanza TELEFONINO DI ME NO Stavo sparando Stavo sparando Stavo sparando alla pianta No Eri questo Eri il cestino camper Porca tra No ero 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 una tazza dietro il cestino Io stavo sparando alla pianta Dopo mica Well luck ragazzi Well luck Che mademi i cheater di turno Ma poi fai conto che è stato colpa di Dexter Perché Dexter ha fatto il rumore Io non l'ho fatto Quindi è qua Dexter Guarda Dexter Bastardo Il cileno ha la tazza mia Ah si? Nel senso che è un oggetto con sopra la mia tazza Eh ma perchè è buggato Lui era un telefono prima E tre cose E' un cassetto Un quadro e una tazza Piccolo cileno di merda Dove sei? Tattica camper Non ha capito che la cosa divertente è vedere le persone che ti passano davanti Senza aspettare il cileno No ma che succede qua? Quante robe sei cileno? Ma perchè sei una scrivania del contempo E molte cose Fizio dei cileno Dove scappi cileno? Oh mio Dio non ho perso Questo fasto virus No ho perso davvero Che cazzo? What? Come lo potete perdere un armadio gigante Dove andà? Non si può uscire Che ridere Vi è passato dietro alla schiena un armadio gigante Non lo facete accorti Adesso invece Oh Oh Mi ferisco sul cadavere Boom No Che posizione ragazzi Mamma mia Dai Se mi trovano qua Chi è quello la che corre le Fatto è Fatto auguri Fatto è troppo mimetizzato con l'ambiente Perchè sono una tazza adesso scusate? Eh perchè io ero una tazza Ah Ok Quindi tu adesso sei una cosa con una tazza staccata No guarda dentro Cioè guarda dentro di me se riesci a vedere La vedo la vedo Sei te C'è il tuo spirito dentro di me Ready when you are Ah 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 Un colpo per ogni cosa Tranne che per falco Ah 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 Adesso arriva l'ansia fegge di un'esecuzione nazista Ah Si è che ho visto la radio Eh io E' impazzito Dexter Sponi vieni a vedere in ufficio qua Cosa? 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 Ma è morto? Ah no Fatto Polino? E' qua E' qua E' qua E' qua E' qui Scal Fallo fuori, fallo fuori E' il Cileno di merda In seguito è troppo veloce, è troppo fast and furious Madonna, Cileno, sto a sto giro Non ti mollo Armadio, veloce di sempre Angriest player sono, madonna Ho cambiato tipo tra caricatori E' un cileno di polpa No, sei là? Sei là in fondo? Adesso non posso di merda Ti accendo la luce, vedi se vedi la mia luce che si accende Faccio i segnali con la luce Si, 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 ti vedo Si, vedo un leggero bagliore Un merda Cosa fai? Corri, diventa qualcosa di più Diventa qualcos'altro, esci dalla mappa In posizione regole Sei spacciato Cosa? No, sono diventato Spawn adesso Sono diventato Spawn No, no Spawn dovevi prendere qualcosa di più piccolo Una cositta con l'ombra di una scatola gigante Si La scatola è troppo grande che è buggata per il posto dove sei tu Che succede? Dexter vuole ma è sotto acce di Dexter We play Guarda dai, non ha senso Ultimo smashettino Coglie i noob a sto giro Dexter, devi smesso Cosa? Cosa ha fatto? Beh è Topolino lui Ho sparato una fuccinata in faccia No Uccidete Topolino A magli estremi Estreme granate Ragazzi è qui, è qui nella sala conferenze È qui, è qui È una di queste sedie forse Accelate le torce, stanno attenti Potremmo versi all'improvviso Ecco, eccolo, eccolo, eccolo L'ho preso, l'ho preso Questi qua, questi qua, questi qua Tutti e tre insieme Esatto Venite di caminite di Stiamo a tv qua Stiamoci qua Tra il team delle fene Perché un team è più bello Oddio sto male Dexter Dexter No, ci ho scappato Scappate, scappate No, no, no Ha fatto triple kill Ragazzi Ah, abbiamo coperto Abbiamo coperto uno noi Abbiamo coperto quanto Ora quanto è tre scaffali messi insieme Aiuto Ero tre scaffali in uno Ma come si fa Questo è tutto per questo video Io ringrazio Spawn Camper Dexter E' cileno Bene, benissimo Bella Noi ci vediamo A un prossimo video Ciao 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 Ciao